Ceramicanda TG Architettura oggi incontra Emilio Mussini, presidente di Panaria Group, una realtà con ben 8 marchi di riferimento e mercati internazionali. Qual è l'andamento del primo semestre di questo 2011? Noi siamo abbastanza soddisfatti per avere concluso un semestre comunque con un buon segno positivo nell'ordine di circa il 3% globale. Ovviamente ci sono delle situazioni un pochino differenziate perché all'interno di questa cifra noi abbiamo un mercato americano che sta rispondendo ancora molto bene nonostante la flessione interna dal punto di vista del settore immobiliare. Questo significa che i nostri marchi sul mercato americano stanno guadagnando considerazione e quindi siamo pronti ormai per fare un ulteriore investimento negli Stati Uniti e dare quindi maggiore forza, energia e propulsione a quella che è la nostra struttura americana che è nata intorno a Florida Tile ma che è fondamentale anche per rendere più competitivi gli altri marchi italiani che esportano su quel mercato. D'altro canto però è innegabile che la crisi su alcuni paesi europei, in particolar modo negli ultimi mesi del Portogallo, ha lasciato un pochino il segno nei consumi del mercato interno. Per questa ragione i nostri marchi portoghesi, Love Tiles e Margress, hanno intrapreso già dall'anno scorso e intensificato nel corso dell'anno l'azione verso l'export negli altri paesi d'Europa. Per quanto riguarda l'Italia invece, nonostante una situazione congiunturale che sembra non terminare mai e una situazione dell'immobiliare in generale, perché vediamo che gli scambi nel settore sono molto limitati e gli investimenti di ristrutturazione sono ancora contenuti, siamo soddisfatti per il fatto di avere comunque guadagnato un aumento nelle vendite e avere mantenuto le nostre quote di mercato migliorandole nel posizionamento qualitativo. Nell'ottobre del 2009 avete realizzato ed inaugurato la prima linea ingresso laminato. Oggi implementate ulteriormente la vostra produzione con una nuova linea sempre in grass laminato. Il perché di questa operazione e quali benefici porterà ai diversi marchi del gruppo? Come dicevo, nel corso di questo periodo i nostri marchi hanno comunque guadagnato un posizionamento più in alto sul mercato e questo grazie appunto ad aver introdotto già nel 2009 e attraverso Cotodest anche qualche anno prima questa tipologia di materiale molto speciale che ha delle dimensioni di 1,3 m, ha degli spessori di 3 mm, una duttilità straordinaria, una facilità di impiego, una facilità di essere utilizzato in ambiti di ristrutturazioni, per facciate di esterni e quindi tante altre destinazioni che sono più difficili da ottenere e da ricoprire con un prodotto in grass tradizionale. Bene, proprio per questo prodotto, a distanza di meno di 2 anni, ci siamo trovati nelle condizioni favorevoli di dover fare un nuovo investimento, raddoppiare la capacità produttiva, portarla a 2 milioni di metri quadrati annui e questo l'abbiamo deliberato attraverso un investimento in impianti di 9 milioni di euro totalmente allocati qui nello stabilimento di Fiorano Modenese. Si avvicina la più grande manifestazione internazionale dedicata alle ceramiche, sto parlando del Cersaie di Bologna. L'anno scorso avete portato una grande novità nel settore, Microban, una tecnologia antibatterica. Cosa ci aspettiamo invece per questa edizione? Quest'anno le novità saranno più di una e anzi più di una per ogni marchio, nel senso che per scuotere questa situazione di mercato un pochino ingessata ovviamente è necessario mantenere elevato il tasso di innovazione del prodotto offerto e per fare questo noi ci avvaliamo indubbiamente di un'arma importante e sostanzialmente esclusiva che è quella del grass laminato, per cui abbiamo sviluppato l'aspetto materico di questa lastra
per cavalcare e interpretare al meglio il trend delle superfici continue di tipo cemento e resina, che però avranno la prerogativa di essere realizzate con l'additivo, le soluzioni tecnologiche di Microban che consentono di avere una protezione antibatterica e distruggono quindi sulla superficie la popolazione batterica fino al 99%.